Mentre la politica resta in silenzio dopo anni di assoluta latitanza, sulla cattedrale di Agrigento, o meglio sull'abbandono del Duomo, lavorano gli investigatori, in particolare i carabinieri del nucleo tutela ambientale, che hanno ricevuto l'incarico della Procura di approfondire i motivi che ritardano gli interventi. Adesso che la vicenda è diventata motivo di indagini, potrebbe aprirsi un nuovo capitolo che aiuta a sperare in una soluzione. È triste però constatare che a muoversi sia stata la magistratura anziché gli organi preposti, ovvero gli organi della regione siciliana, che da anni avrebbero dovuto dare delle risposte. Invece si sono passati la palla con uno scaricabarile che ha portato lo scorso 3 novembre alla marcia di protesta organizzata dalla comunità ecclesiale per stigmatizzare proprio l'assenza di segnali da parte dei deputati della regione. Sotto la guida del nuovo presidente Nello Musumeci, che assieme al suo vice Gaetano Armao ha dichiarato di avere a cuore il problema, ci si augura che per la cattedrale di Agrigento e per il pericoloso costone arrivino finalmente i segnali attesi dagli agrigentini, con in testa il loro arcivescovo cardinale Francesco Montenegro. Bisogna intanto prendere atto della sensibilità del procuratore di Agrigento Luigi Patronaggio, il quale subito dopo un sopralluogo effettuato dallo stesso sul posto ha affidato le indagini ai carabinieri.